Io sono fiero di essere siciliano. Io mi vergogno di essere siciliano. No, sono fiero di essere siciliano per... No, la cosa bella è che ci stiamo invertendo le parti in Vai, questo vai, momento. vai. Però non importa, perché doveva cominciare lui. Vai. È bellissimo questa. È bene saperle queste cose. No, vai, dai, comincia. Ti prego, No, continuiamo così, va bene. Va bene. Io sono fiero di essere siciliano perché vedi, Europa, Africa, Occidente, Oriente, è proprio la posizione che è comoda. Io mi vergogno di essere siciliano perché siamo nati comodi. E io sono fiero di essere siciliano perché vedi, questo mare, queste spiagge, questo sole. Io mi vergogno di essere siciliano perché a parte questo mare, queste spiagge, questo sole. Io sono fiero di essere siciliano perché da noi è nata la civiltà. Io mi vergogno di essere siciliano perché da noi è nato Emilio Fede. E io sono fiero di essere siciliano perché almeno Calderoli è nato altrove, va bene? E io mi vergogno di essere siciliano perché altrove hanno almeno qualcuno che li difende. E io sono fiero di essere siciliano perché arabi, francesi, spagnoli, borboni abbiamo resistito a più di 1000 invasioni. Io mi vergogno di essere siciliano perché va bene le invasioni, ma dare 61 deputati su 61 a Forza Italia non ci avrebbero sperato neanche i Borboni. Io sono fiero di essere siciliano perché noi ci adattiamo a qualsiasi cosa. Io mi vergogno di essere siciliano perché ci accontentiamo di qualsiasi cosa. Io sono fiero di essere siciliano perché... Aspetta, calma, che fretta c'è. Io mi vergogno di essere siciliano perché aspetta, calma, che fretta c'è. Io sono fiero di essere siciliano perché guardo il nostro cielo e penso che ha ispirato 1000 poeti. Io mi vergogno di essere siciliano perché guardo il rubinetto secco e mi sovviene l'eterno. Io sono fiero di essere siciliano perché noi di qualsiasi cosa ne cogliamo l'aspetto comico. Io mi vergogno di essere siciliano perché non prendiamo mai niente sul serio. Io sono fiero di essere siciliano perché quando vedo per la mia città carovane di turisti quasi sempre tedeschi in pantaloncini corti a dicembre dico ma questi ad agosto come minchia verranno? E io mi vergogno di essere siciliano perché mi chiedo, ma di questi, dopo che ci hanno conosciuto ad agosto, quanti minchia ne verranno? Io sono fiero di essere siciliano perché noi siamo ottimisti, siamo. Ecco. E io mi vergogno di essere siciliano perché rispetto all'Europa, anche a voler essere ottimisti, siamo 20 anni indietro. E io sono fiero di essere siciliano perché se Dio vuole fra 20 anni li raggiungiamo. E io mi vergogno perché per raggiungerli loro dovrebbero fermarsi ad aspettarci per 20 anni. E noi dovremmo correre, ma correre... Io sono fiero perché pur di lavorare onestamente noi ci facciamo anche 3.000 chilometri certe volte. Io mi vergogno perché ai tempi della DC mangiavamo e facevamo mangiare, mentre ora... Io sono fiero di essere siciliano perché da noi la famiglia c'ha un senso. Certe volte due. E io mi vergogno di essere siciliano perché se mi capita di essere chiamato mafioso a Milano, internamente mi scatta una sensazione di potere. Io sono fiero di essere siciliano perché Falcone, Borsellino, Padre Puglisi sono siciliani. E io mi vergogno di essere siciliano perché Falcone, Borsellino, Padre Puglisi erano siciliani. Io sono fiero di essere siciliano perché Libero Grassi ne era fiero.
Io mi vergogno di essere siciliano perché a chi l'ha lasciato solo a morire ammazzato non gliene fregava niente che il libero Grassi ne era fiero. Io sono fiero di essere siciliano, perché mi sento di appartenere a qualcosa di grande. E io mi vergogno di essere siciliano perché ci mancherà sempre qualcosa per diventare grandi. Io sono fiero di essere siciliano, perché è la cosa più bella che mi ha dato mio padre. Io mi vergogno di essere siciliano perché è l'unico modo per farmi sentire. E io sono fiero di averla lasciata questa Sicilia, va bene? Così un giorno ci posso dire a mio figlio, lo vedi? Lo vedi che cosa ti ho risparmiato? Io invece non la voglio lasciare questa Sicilia, non la voglio lasciare così, perché voglio vincere. Claudio Russo, Maria Elena Torre, Giuseppe Pollicina. a dopo.